Perché è il ritardo questo? Dai vieni a comprare questa macchina così lo inculio con questa Ehi ciao, scusa il ritardo, Fabio? Sono io, Fabbar, fortuna bianca, quello che avrai tu con questa macchina Ah questa è la macchina, dai vediamola un po' Allora scusami ricordami il tuo nome? Marco Polo, tu sei fatto apposta per questa macchina Già abbiamo qualcosa in comune Sì però dimmi qualcosa della macchina Allora partiamo da Culo Questa è una Polo fratello Quando la accendi la mattina senti un rumore di motore così Perfetto Non sapevo di questo optional ma prova bene Tutto perfetto fratello Questa qui è l'antenna della radio vero? No, questa non è l'antenna, questa è l'antenna Se giri di qua prendi Top Channel Se giri di qua Italia 1 Però ma volendo posso anche toglierla? Puoi anche staccare e metti il culo Bene dai mi piace, mi piace Dai vediamola un po' meglio Certo vieni, vieni, vieni Guarda neanche uno graffio Tutto perfetto Si vede, si vede Eh ma guarda qua le ragnatelle Ma è normale fratello perché mai usato? Ho sempre tenuto fermo? Eh non ci avevo pensato Cosa credi, per quello vendere io È vero Inutilizzabile Si è proprio come nel sito Senza un graffio Perfetta Dai fammela vedere anche davanti Certo vieni neanche uno graffio Quindi guarda Ma è distrutta Ma distrutta si ma graffiata no Guarda Guarda che roba Vai oh Qua mi ci vogliono più soldi a sistemarla che a comprarla Ma stai scherzando fratello Ma con questa trovi pezzi dappertutto Te li regalano per strada Ma si Guarda Uno te lo regalo io Ho visto? Vero Grazie Piano piano Hai visto la cosa più importante di questa macchina Guarda qua Cerchi in legato Abbiamo legato Se no scappa via Bella idea E dove trovi una così? Genio Si bello però Cioè guarda i paraurti come sta Questo qua Cofani Ma è fatto apposta perché Nuovo modelli Per espirare motori così è freddo Puoi fare chilometri senza fermare È innovativa eh Ma vieni dentro Vedrai che te la convinci per comprare Vai Guardiamo dentro Vieni ma ascoltami Tu hai mai visto elefanti volare? No Guarda lì che vola Dove? Guarda sta volando Cavolo Eh Devi essere No no Andato Devi essere troppo veloce Prossima volta Entra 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 dentro Cavolo però dentro è quasi perfetta eh Ma se chiudi occhi è ancora più perfetta Cioè l'unica pecca è che non c'è la radio Ah Ieri c'era Ma che canzone ti piace a te? Quella di Tiziano Ferro Sere Nere Oh canta un po' Sere Nere Non c'è tempo Fermo qua Anche io non c'è tempo che devo andare Visto cosa ti serve la radio eh Tu canti meglio di Tiziano Hecli Complimenti Come mi hai convinto te Mai nessuno nella mia vita Dammi le chiavi Dammi il segno Te lo firmo subito Ecco qua Ecco a te Chiavi Come chiavi Eh Basta che giri che cavi sotto Già fatto io Ecco a te Auguri Grazie Cavolo Scusa Fortuna Bianca Fat Bardio Fabio Come ti chiami? Vieni qua Eh eh Cosa c'è? Non si accende? Oh stai tranquillo eh Ma in assicurazione ce l'hai il carro di Trezzi Basta che lo chiamare te la porta dove vuoi Hai buona giornata cari mio Oh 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 come?